ARCADE BOYS ARCADE BOYS Andate a fanculo, non siete nessuno Felice regresso Siete figli della merda Non servite un cazzo Non è rap quello degli ARCADE BOYS BUFUS ASCHER Uè coglione Guarda che io sto montando la cosa per il gatto Che cazzo me ne frega di te Guarda lui, lui si Lui si, che sa come trattare gli animali Ma raga anche sui PopTV Hanno si ricon... Si ricon... c'è proprio Merda Tu non puoi fare la meme sulla foto che posta Hanno.it Perché io sono Hanno.it Maia da piangulo ... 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